Papà Lobon era legato al bandito Taino. Nel suo quartiere generale c'erano diversi edifici. Quello dei bambini soldato che mangiavano abbastanza bene, le carceri sempre piene e quello delle donne che stavano bene tranne per il fatto che non erano libere di andarsene. Quasi ogni sera Papà Lobon esorcistava una. La faceva spogliare completamente e anche lui si spogliava e la liberava dal maligno. Pare che il maligno abbia occhi buoni, perché erano sempre le più belle ad avere bisogno di più seduti. Spesso la sera c'erano i processi. Papà Lobon beveva molto, poi si alzava, si guardava intorno e puntava il dito contro qualcuno. E di solito era il colpevole. Sì, era sempre colpevole e veniva ucciso. Papà Lobon era stato un prete cattolico che era capitato in Liberia. Con la guerra tribale improvvisamente non c'erano più chiese e neanche un'organizzazione. Lui allora si era dedicato ai bambini abbandonati e questa sua attività ebbe una risonanza internazionale e molti vollero aiutarlo. E questo dispiacque a Samuel II che cercò di ucciderlo. Lui si rivolse allora a Taino, l'antagonista di Due, che gli diede incarichi di grande responsabilità e lo mise a capo della città di Zozo. Una sera, Papà Lobon aveva bevuto troppo. Si era avventurato nelle carceri senza la sua scorta e si mise a scherzare con i detenuti. C'era Testa Calda, un mio amico tra i prigionieri. Era accusato di aver violentato e ucciso una bambina. Testa Calda è uno che sa approfittare delle occasioni. Ci fu una rissa e all'improvviso Testa Calda riuscì ad afferrare il Kalashnikov di Papà Lobon e glielo scaricò addosso. E anche Testa Calda e altri fuggimmo. Ci dirigemmo verso il campo dell'Ulimo, che era vicino a dove sembrava si fosse rifugiata la zia Maha. Quello era il quartiere generale del colonnello Buckley. Il suo vero nome era Onika Dokui. Ed era la sorella gemella di Samuel II. Onika gestiva con il figlio e le sue tre mogli la regione di San Michele e le sue enormi ricchezze fatte di miniere di oro e diamanti. In quella regione si arricchivano enormemente Onika e i proprietari associati che prestavano soldi ad altissimi interessi ai cercatori d'oro. Noi bambini soldato avevamo il compito di proteggere le case dei proprietari associati ed eravamo sempre svegli e armati. La droga scorreva a fiumi e anche il cibo. Si mangiava piuttosto bene. Quando furono rapiti due proprietari associati, Onika organizzò il suo esercito e partì. Il primo assalto andò malissimo, alcuni dei miei compagni caddero a terra morti. Onika subito indagò. Voleva capire perché i grigri, gli amuleti non avevano funzionato. Onika credeva ciecamente a questa cosa dei grigri.
scoprì che i bambini erano morti perché avevano mangiato il capretto, che in guerra era vietato. E questo bastò a Onika. Onika, che teneva a bada i cercatori d'oro e l'intera regione di San Michele, credeva a queste idiozie di uno come Yakuba? Faforo! Noi bambini fummo portati tutti lungo la riva di un ruscello per purificarci. Recitammo preghiere e gli stregoni prepararono altri amuletti e noi li indossammo. Così, protetti dalle pallottole nemiche, fummo pronti per il secondo assalto. E di nuovo alcuni miei compagni morirono! Allora all'improvviso, testa calda, solo avanzò, facendo fuoco con il suo Kalashnikov. Quelli del villaggio rispondevano, ma lui continuava ad avanzare e a sparare, sicuro e sempre diritto, e alla fine si arresero! Vittoria! Vittoria! Osanamana! Osanamana, Yana! Osalefale! Zulu, Yeye! Zulu, Munawa! Osalefale! Osalewana! Osalewana, Osalefale! Zulu, Yeye! Zulu, Munawawena! Osalefale! Osalewana! Gozitani! Io e Yakuba approfittammo della confusione per scappare giorno. Ci dirigemmo verso il campo di Johnson, il principe cristiano. Cristiano vuol dire che non è musulmano, Uno dei pezzi grossi. Una mattina il principe Johnson si era svegliato convinto di aver sentito la voce di Dio che gli chiedeva di liberare la Liberia del male. E lui aveva obbedito al richiamo divino e aveva capito che il male era Samuel II, il presidente. Riuscì a rapire Doe nel quartiere generale dell'Ecomog. L'Ecomog sono truppe umanitarie in qualche modo legate all'ONU, che combattono per la pace. Il principe Johnson rapì Doe, lo legò, lo tagliò a fette, lo tagliò pezzo a pezzo, partendo dalle orecchie e via verso le parti vitali, cercando di guardare il supplizio il più lungo possibile, e intanto lo guardava con uno sguardo folle e rideva forte. Ma dal principe Johnson si stava proprio male. Lui non era interessato ad arricchirsi come gli altri. Voleva solo obbedire alla voce di Dio, compiere la sua missione. Noi però, noi bambini mangiavamo male e troppo poco. E anche i grigriman come Yakuba. Eravamo stanchi e affamati. Finalmente
Avevamo notizie della zia Ma. Era andata in Sierra Leone. Allora io e Yakuba lasciamo il campo del principe giorno. La Sierra Leone è il casino al quadrato. Perché le istituzioni sono sempre molto precarie. C'è un presidente eletto, Tejan Kaba. C'è un esercito incontrollabile che prepara un colpo di stato quasi ogni 6 mesi. C'è la casta dei cacciatori Kamajor che hanno un proprio codice d'onore. E c'è l'eterno caporale Fode Sanko. Quello che per tutti cercava di mordere la Sierra Leone senza avere i denti. Quando Sanko riesce ad impossessarsi della regione aurifera e diamantifera e pure quella della produzione del tabacco, le istituzioni si svegliano e impongono libere elezioni. Sanko non le accetta, ma non riesce ad impedirle. Però ci vuole un secondo turno. Allora lui cerca di farsi venire un'idea. Si chiude in una stanza senza nessuna distrazione. Niente fumo, niente alcol, niente droga e niente donne. Ed ecco l'ispirazione. Per votare occorre scrivere. Per scrivere occorrono le mani. Ha inizio l'operazione conosciuta da tutti come maniche lunghe e maniche corte. A quanti più cittadini possibili vengono amputati le mani, maniche lunghe, o le braccia fino al gomito, maniche corte. A questo punto la comunità internazionale interviene e i negoziati durano a lungo finché non si trova un accordo geniale. Sanko sarà vicepresidente e pace è fatta. E la Sierra Leone resta il casino che è. Abbiamo saputo che siamo in pericolo. Ci hanno detto che tutti i mandingo come noi si stanno dirigendo a est, dove El Al-Korma, un signore della guerra, mandingo anche lui, ha organizzato un campo per noi. Pare che gli altri africani, quelli selvaggi, non ci vogliono. Vogliono che noi andiamo via dalla Liberia e dalla Sierra Leone. E ci sono quelli che vogliono ucciderci addirittura. Abbiamo saputo che la zia Ma ha creduto a questa notizia e si è diretta a est. Allora andiamo anche noi. Lungo il cammino abbiamo incontrato Seydou, il mio cugino carnale, grande bevitore. Anche lui cercava la zia. Aveva ricevuto l'incarico da Mamadou, il figlio di Ma. Non vi ho detto che la zia Ma aveva avuto 2 figli. Quando è scappata dal primo marito, i figli